Eppure tra di noi andava tutto bene, ma poi ci siamo lasciati. Com'è possibile questa cosa, Domenico? Cos'è accaduto? Ecco, all'interno di questo video voglio dirti 3 cose molto importanti che è bene tu sappia. Ciao, io sono Domenico Iapello, Love e Life Coach formato in PNL dal 2011. Su questo canale ti parlo di riconquista, seduzione, problemi di coppia e crescita personale. Se ti fa piacere iscriviti al canale così che tutte le volte che pubblicherò nuovi contenuti gratuiti settimanalmente potrai vederli in anteprima. Ora cerchiamo di capire bene quello che distingue in un certo senso la fine di una relazione con l'idea, la falsa idea molto spesso, che le cose vanno nel migliore dei modi e poi improvvisamente da un giorno all'altro finiscono. Ecco, questa è la convinzione limitante che più ho sentito in questi anni e che ora voglio sfatare con 3 punti particolari, ecco. Il primo punto è: in realtà le cose tra di voi non andavano più bene. Ok? Questa è la prima consapevolezza che bisogna avere quando finisce una relazione. Non è vero che le cose andavano bene. È ben distante la realtà da quello che invece è il vissuto profondo di una relazione di coppia. Quello che c'è in superficie, per intenderci, è diverso da quello che vive nella realtà della coppia. Questo è il primo punto da considerare. Il secondo aspetto da considerare è: avete analizzato nel profondo la vostra relazione, sia tu che l'altra persona? Avete fatto un excursus di quello che avete vissuto nel tempo che siete stati insieme, cercando di capire se i rapporti sessuali sono gli stessi di quelli che in realtà c'erano prima, se le attenzioni che vi scambiavate erano le stesse dei primi tempi. Insomma, fare una sorta di analisi di quello che avete vissuto per capire se le cose stavano andando in una visione futura migliorativa, piuttosto che invece rimanere fermi e immobili o peggio ancora retrocedere. Ok? E molto spesso le coppie tendono a retrocedere perché si parte in pompa magna, se così si può dire, e poi piano piano si fanno sempre dei piccoli, minuscoli, dei micro passi, ok, indietro all'interno della relazione, e quindi un micropasso alla volta nel tempo, moltiplicato nel tempo, diventa peggioramento della relazione, ok? Questo è il secondo aspetto da considerare. Infine ricorda che c'è sempre qualcuno o qualcosa che lì fuori attrae di più. Molto spesso nel tempo ci dimentichiamo delle relazioni che stiamo vivendo e oggi sul mercato c'è veramente tanta offerta. Quindi c'è sempre qualcosa, ricordo, qualcuno che lì fuori attrae di più. Mi viene da utilizzare un po' la metafora del bar degli anni 80, immagino un bar degli anni 80 che oggi è sempre lo stesso. Questo bar molto probabilmente non si è evoluto e in un clima ormai di socialità diversa, di aspetto visivo, di grafiche, di colori, se quel bar è rimasto lo stesso, inevitabilmente è destinato a chiudere. E questa stessa dinamica accade all'interno delle relazioni di coppia. Quindi ricordati bene che lì fuori c'è sempre qualcuno o qualcosa che attrae di più e quindi si è distratti al punto tale di poi, insomma, riflettere e chiudere appunto le relazioni. Fatte queste 3 considerazioni, cerca di metterle insieme, di rivedere più volte questo video, perché è qui la risposta alle tue domande, soprattutto alla tua domanda, quando in realtà pensi che le cose vanno bene, così invece non è. Se hai bisogno del mio aiuto, se le cose in realtà ora non vanno più bene e quindi la tua relazione si è conclusa, io sono disponibile ad aiutarti. In descrizione di questo video troverai tutti i riferimenti per metterti in contatto con me. Se ti fa piacere lascia un like, iscriviti al canale o commenta dandomi il tuo punto di vista. Un abbraccio e al prossimo video. Ciao!